Dov'è la mia mamma? Sai dirmi per piacere, bella farfallina, dov'è la mia mamma la gallina? La cerco dappertutto, ma ancora non la trovo. Sono uscito da poco dal mio piccolo uovo. Ciao mamma mucca, e ciao anche a te, Vitella. Mi fai chiamare la mamma con la tua campanella? Dren, dren, mammina mia, sei andata nel fienile, sull'aia, nella stalla, oppure nell'ovile? Ciao coniglietti, siete tutti fratelli, ma che grande famiglia, e come siete belli. Son salito sul tetto, vi parlo da quassù, non vedo la mia mamma e rischio di cadere giù. Ciao agnellino che dormi la beato, hai visto la mia mamma per caso in mezzo al prato? Evviva, finalmente! Proprio dietro al granaio, Pio Pio ha ritrovato la mamma nel pollaio. Ci sono tanti pulcini, fratellini e amici, e pigolano tutti perché sono felici. Pio Pio, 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 ben stretto alla sua mamma, in mezzo a quel baccano, Pio Pio fa tanta nanna. Fine Fine Grazie.